Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 7. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 35, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 23, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 25, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 36, rosso 36, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 36, rosso 15, nero Fate il vostro gioco, grazie 15, nero Fate il vostro gioco, grazie 5, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Dieci, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Venticinque, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 36, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 34, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 23, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 9, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 22, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 17, nero 17, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 9, rosso 9, rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 17, nero 17, nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 35, nero 35, nero Nero Fate il vostro gioco, grazie 35, nero 1, rosso 1, rosso Fate il vostro gioco, grazie 21, rosso 1, rosso Fate il vostro gioco, grazie 1, rosso Fate il vostro gioco, grazie 11. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 14. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Quattro. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 11. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Grazie. 19. Nero. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Nulla va più. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 26. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 27. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 30. Rosso. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 14. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Rosso. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 0. Verde. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Rosso. 31. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 32. Primo. 33. Grazie. Nulla va più. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 36. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 36. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Nero. 32. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 32. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 12. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Nulla va più. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 0. Verde. 21. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 0. Verde. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 19. Grazie. 21. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 25. Grazie. 25. Grazie. 25. Grazie. 6. Grazie. 25. Grazie. 26. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 18, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 2, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 0, verde Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 25, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 28, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 5, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 19, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 22, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie 22, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie